Un architetto, togli lei quelli con qui che mi raccoglie. Si è preso? La felicità, la storia. Ecco la storia. Grazie. Ecco la storia. E' qua. Ora non ce la faccio. Addio. Addio contro. D'anni, d'anni. Accendete le luci. Le luci. Non ce la c'è, c'è là. Ecco. Presidente di qui. Presidente. Presidente. Super presidente di qui. Di qua c'è la cazzata. Super presidente di qui. C'è Napoli qui. Napoli. Napoli. Napolitano c'è Napoli. Bellissima questa. Napoli qui. Napoli. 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 Confessi. Super presidente. Napoli. C'è Napoli. Presidente. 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 Napoli. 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 Presidente, grazie! Presidente, venga a Napoli! Presidente, venga a Napoli! Presidente, venga a Napoli! Pronti? Ecco, si sta aspettando l'uscita del Presidente.